Napolitano sa bene, lo dice questo libro in modo esemplare, lo dice con dei gesti anche deliberatamente simbolici. Nel modo e nel nome di Gianni Bellicani, Napolitano venne qui a Venezia a spiegare per 2 volte di fila in modo straordinario, ma poi a ripetere l'esperienza quotidiana della vita politica, che la politica è l'arte del governo, non l'affermazione delle ideologie, non la pretesa di comandare, ma governare non è comandare, è troppo comodo. Se la gente ubbidisse e facesse quello che noi vogliamo, governare sarebbe una cosa che possono fare anche i bambini. La difficoltà del governo è che bisogna governare sapendo che le opposizioni ci sono, che le culture riformiste non è che non siano maggioritarie in questo paese, è che alcune persistenti barriere ideologiche hanno impedito, e per molti decenni e tuttora oggi impediscono, il dialogo tra forze che hanno molte più parti in comune che parti in contrapposizione. Questa è la realtà, che nel nome di Gianni Bellicani venissero ripetute il primato della politica come arte del governo, come strumento del governo, con la politica come strumento della divisione, è fondamentale. Il governo serve a unire, non serve a dividere. E quindi anche il tono del messaggio non è che non lo leggerei solo in una chiave negativa. Napolitano è sceso in campo e ha riassunto la Presidenza della Repubblica per riaffermare il principio che i parlamentari hanno una responsabilità di esprimere un governo, non di difendere il loro particolare, non di inventare scorciatoie che non esistono nella società civile, ma di esprimere un governo. Gliel'ha chiesto, non sarà molto quello che è nato, lo valuteremo nel corso delle prossime settimane, nei prossimi mesi, ma è nato il governo, quel governo che nei 52 giorni precedenti non aveva fatto un passo avanti. E questo è nato perché Napolitano con forza ha riaffermato il primato della politica come arte del governo, non come ideologia della divisione del paese tra guelfi e ghibellini, tra buoni e cattivi, tra bianchi e neri, tra cieco tra rossi e neri.